5 maggio 1998. Una violenta alluvione nel Salernitano provoca una valanga di fango che in poche ore travolge Sarno e i comuni limitrofi, causando 160 vittime. È una strage annunciata. I comuni di Sarno, Quindici, Bracigliano, Siano e San Felice a Cancello sono costruiti su un territorio non sicuro. L'incuria nella gestione del territorio e i canali di scolo otturati scatenano la tragedia. Nel processo del gennaio 2003 saranno assolti per insufficienza di prove gli unici due imputati, l'ex sindaco di Sarno Gerardo Basile e l'ex assessore comunale Ferdinando Crescenzi, accusati di omicidio colposo plurimo. Il 30 aprile 2008 il Comitato per l'emergenza idrologica in Campania dichiara concluso lo stato di emergenza nei comuni coinvolti dall'alluvione del 98.